No, veramente, uno si ammala tutta oggi che lavoro. Guarda qua, con gli affreschi. Guarda che bello. Che anche il giardino dentro. Bene, bene, bene. Still Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Still doing that. Silenzio allucinante. Allora, questa è la strada per andare all'ex forte di Colvacher, che adesso ti farò vedere, adesso ci andiamo per la prima volta, ma quello che volevo dirti è che sta strada è bellissima e c'è sta area picnic enorme, è tipo il Consiglio, cioè sei in mezzo a sta foresta con gli alberi altissimi, purissimi, levissimi, bellissimo. Oh, è un cazzo figata, andiamo. C'è sempre un po' di scaghetta perché senti rumori, a parte i picciolini, vabbè, che è sempre bello, ma sai, sei proprio altino, in mezzo al niente proprio. Fa strano. Non è stata un'idea intelligentissima prendere sta stradina qua adesso che sta iniziando a far buio, senza una torcia. Porca troia! Mi ha dato 50.000 light e cassi vari, non porto mai drio. Boh, meno male, risolto, fatto, dietro lì vedi la civiltà. Allora, stavo leggendo i commenti, no, su YouTube e praticamente io vorrei mettere mi piace a tutti o quasi a tutti, no? Solo che se metto mi piace ai commenti che mi piacciono, sai il cuoricino che ti mette il canale, che io veramente metterei a tutti della serie, che vuol dire ti ho letto, sono felice che hai scritto e comunque sappi che ho letto, quindi insomma non hai parlato per il cazzo, ma hai parlato con una persona in carne e ossa. Però se io metto mi piace ai tuoi commenti, carini, simpatici eccetera, questi commenti spariscono delle cose da leggere. E cosa succede? Fermo che ti spiego. No, guarda che è tragica qua, attento. Succede 1 su 100 che fa il commento del cazzo, ok? E se io metto il mi piace a tutti i 99, mi resta tutti quelli gli 1 su 100, quindi tutti i commenti del cazzo da leggere, hai capito? Perché non gli ho messo il mi piace, giustamente. E quindi niente, evito di mettere il mi piace, ricordatelo per sto motivo qua. Ma guarda te che carattere di merda devo avere, vabbè che sono le 4, no, ma perché magari anche te ti rispecchi in questi caratteri di merda che veramente a volte possono essere anche inutili, ti rovinano la vita. Allora praticamente ho completato questo discorso della fattura elettronica, no? Ok, vabbè, a parte che mi chiedevano delle cose in ostrogoto, a un certo punto vabbè, mi sono incazzato come una iena, ho buttato cose a caso, cioè che cazzo ne so io del tipo di INPS che, vabbè, lasciamo perdere. Sì, grazie Renato, so che Renato le dire il contrario in questo momento, ma a parte quello, no, adesso ci rido sopra, ma prima veramente ero strafuso, cioè apro, mi trovo tutte ste cazzo di funzioni con queste parole che non ci capisco un cazzo, cioè io devo abbandonare il mio lavoro per scervellarmi su sta roba, io non ti dico quanto ho bestemmiato, cioè proprio mi veniva a prendere e spaccare il telefono per terra, solo che l'ho già fatto con l'iPhone 8, non è più il caso, perché insomma l'iPhone 8 è costato 190 euro, questo di più, e allora ho preso, sono andato a farmi un giro in bici. In ogni caso, qua chiudiamo il cerchio della descrizione del carattere di merda, io adesso voglia di lavorare non ne ho, perché ho proprio il veleno nel sangue, proprio i fumi che mi vengono su, ho, non so, i peli dritti perfino da ste robe, non perché è complicato, cioè complicato, una cosa è complicata quando tu non sai farla e non hai la disposizione a farla. Io non so un cazzo di burocrazia e non voglio sapere, ok? È un po' come dire, non so, vai a fartelo mettere da un nero, non voglio, cioè magari uno è anche capace, ma non voglio, Dio caro, come non voglio star lì a imparare il discorso della fattura elettronica. Ho il mio merda di PDF fatto con i controcoglioni, con una grafica da strafiga, glielo mando con quello. Invece no, vedi, io adesso farei tutto in nero, solo che dopo non posso più lavorare con le aziende, quindi mi tocca sottostare a questo obbligo. E quando anche il commercialista dice che è dittatura, purtroppo devo dargli ragione, perché se io non lo faccio, le aziende dicono ok, però se tu non mi fai la fattura a me dispiace, però non posso lavorare con te, hai capito? E quindi è un obbligo, ti mettono in obbligo, non tanto di pagare queste 25 euro che là con 7-8 bestemmie me la son cavata, non per i soldi ma perché era obbligatorio, ma imparare a fare ste cazzate, a perdere un casino di tempo con sta merda, a me fa veramente... Cioè, ma adesso vedi, sul serio, mollar tutto, ma qua veramente mollar tutto in questo caso, e andare avanti di Xbox,
birra e reddito di cittadinanza, io lo farei solo per dispetto, Dio. Perché ti obbligano a fare ste robe? Cioè lavori e lavori coi controcoglioni, è tutta una rottura di cazzo, una tassa e una spesa. Devi fare un cazzo, devi andare a rubare o grattarti i coglioni, stai tutto il giorno a bere birra giocando all'Xbox. Ecco, quello vogliono che tu faccia. Fallo anche tu, non lo so. Adesso mollo tutto, chiudo la partita IVA. Dico a tutti i miei clienti, oh ragazzi, faccio un qualcosa di più remunerativo. Non so, almeno in Giappone hanno meno rotture di coglioni, cioè là sono andati in dittatura totale direttamente, la gente è povera come la merda direttamente, sono tutti poveri come la merda, non si permettono, non possono permettersi neanche un'auto, cioè è più comodo, invece ogni volta devi avere sempre una rottura di coglioni nuova, una spesa nuova, aumenti nuovi, Dio caro, vabbè poi chiudo, dai. Stasera niente cena fuori, non me la posso permettere. E tra l'altro qui passano i mesi ma non ho riscosso per niente, man. Era meglio la Roma dei 7 re.